Sempre caro mi fu quest'ermocolle, e questa siepe, che da tanta parte dell'ultimo orizzonte, mi guardo esclude. Ma sedendo e mirando, in terminati spazi di là da quella, e sovrumani silenzi, e profondissima guiete, io nel pensier mi fingo, dove per poco il cor non si spaura, e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo' comparando, e mi sonvia l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei. Così, tra questa immensità sannega il pensier mio, e il naufragarme dolce, in questo mare.